dobbiamo vincere il derby ce l'hanno tolto rubato meschini piccoli torriani no noi siamo genova noi siamo la storia no non vinciamo mai si tesoro falsi ti sfotteranno ti batteranno mentiranno ma sono passati quattro anni sì ma boselli li ha mandati in b abbiamo vinto noi ancora boselli non ascolto non ascolto non ti basta averli fatti retrocedere no nove scudetti prima società in italia ma basta non ha senso stai dicendo che freg sinatra era un coglione stronzo stronzo genova siamo noi loro sono ospiti cosa hanno vinto loro lo scudetto le coppe e allora non vinciamo un derby da quattro anni parliamo sempre delle stesse cose cosa con un po di buon senso dovremmo stare zitti no diciamo che siamo genova e poi scriviamo ben arrivè ahhh ahhh Grazie.